Allora, buongiorno e ben ritrovati. Oggi ci sono molte cose sui giornali, ma in particolar modo poi sulla crisi e il famoso governo che è anche oggi domani, perché ovviamente dobbiamo aspettare di capire il prossimo Consiglio dei Ministri, dopo quello infuocato delle scorse ore, che cosa si deciderà, ma soltanto lunedì. Allora vediamo se qua riesco a vedere i commenti, eventualmente le domande. Buongiorno e bentrovati a tutti, è tardissimo ma non potevo perdermi oggi il direttore Baccialli in diretta poco fa alle 12.30 su Antena 3 per questo comunicato congiunto di sindacato e ordine dei giornalisti del Veneto, che ha criticato un titolo di Focus, la trasmissione che conduce il direttore su Rete Veneta delle scorse ore. Ciao Riccardo, buongiorno anche a te. Il titolo era: ma voi assaltereste il Parlamento? Punto di domanda, prendendo spunto da quello che è stato detto, che è successo appunto negli Stati Uniti, che tutti hanno condannato, compreso vedo un mio omonimo, Carlo, buongiorno, ben trovato a Varino, che tutto il mondo ha condannato. Ieri ironizzavamo sulle famose vignette dei codici nucleari, che altro potrà mai fare Trump, e evidentemente questo è diventato poi tema di dibattito, cioè c'è paura che cioè gli si devono togliere i codici nucleari perché abbiamo paura di questo uomo che ancora guiderà l'America per pochi giorni, l'impeachment, le dimissioni, va arrestato, va indagato, insomma c'è di tutto su questo fronte, ma questo l'abbiamo già detto, ormai il Trump che si vorrà fare il suo partitino è probabilmente finito con questa vicenda e sarà ricordato dalla storia tristemente, non per quello che aveva fatto prima, per la pandemia invece affrontata malissimo, ma soprattutto per Capitol Hill. La famosa libertà, Erika, esatto. Allora cosa succede? Il direttore Baccialli riceve una mail, una lettera diciamo congiunta di ordine dei giornalisti del Sindacato Veneto, che contesta questo titolo eversivo, dopodiché evidentemente nessuno ha guardato questa trasmissione, nella quale è chiaro che non si spinge il mondo, l'Italia, gli italiani a protestare, a fare invasioni di massa, a finire nelle strade, ma semplicemente a porre una domanda anche un po' popolare, che non ce la siamo mai posta noi in questi mesi. Non abbiamo mai detto, ho scritto anche qui su questa pagina, dobbiamo arrabbiarci, dobbiamo andare in piazza, certo con tutte rispettare le regole, evitando scontri, tutto quello che è chiaro, e non certo quelle derive orrende degli Stati Uniti. Una democrazia oggi in forte difficoltà, immaginate con gli altri che hanno gli artigli, il dragone, il Cina e Russia, e vedono una democrazia così debole. Il direttore Baccialli insomma ha difeso la libertà anche delle nostre emittenti, ricordando la par condicio. Sarebbe bello, interessante che qualcuno che contesta ogni tanto andasse a vedere i dati della par condicio durante le campagne elettorali. Forse qualcuno si stupirebbe anche della correttezza dei bilancini, che sono sempre complicati, ma insomma il direttore si è arrabbiato veramente molto su questo in diretta poco fa, e ha difeso la libertà e ha detto: io i titoli li ho sempre fatti, ho lavorato con Montanelli, vengono a farmi la lezioncina e la cattedra appunto da chi evidentemente non ha neanche guardato il programma. Ristori, nessuno ci ascolta, neanche l'associazione di categoria. Allora oggi parliamo di quello che ha detto Di Piazza ieri sera a Ring su Tele4, variati, che cosa ha detto dei ristori, il governo in ritardo, il Veneto che diventa arancione e il Friuli Giulia che resta giallo. Anche qui il governo ha fatto caos, perché? Perché fondamentalmente hanno cominciato a scrivere nei comunicati da domenica queste regioni saranno arancioni. Che cosa è successo? Ma scusate, ma il Friuli Venezia Giulia, che da lunedì diventa giallo da lunedì o da domenica? Quindi anche su questo, anche sulla comunicazione, sono riusciti a confonderci ulteriormente le idee nella settimana arcobaleno, quindi dove abbiamo cambiato un po' tutti i colori. Ieri per quello ho riepilogato, attenzione il Veneto da domani è arancione, perché questo weekend, da decreto precedente a quello che insomma abbiamo firmato, le ordinanze finali, il testo firmato ieri da Speranza, è arancione questo weekend tutta Italia. Poi immaginiamo ovviamente che intendessero da lunedì, ma per ore tutti i quotidiani hanno titolato online da domenica
arancioni questi, gialli quegli altri. Ma capite che è una confusione totale, almeno scrivano subito da lunedì, cosa che poi ovviamente i quotidiani, cioè i giornalisti, hanno fatto pensando al buon senso, e invece evidentemente c'era un difetto in partenza. Va bene, ma lasciamo perdere questo. Dunque, addirittura il Partito Democratico insiste in Veneto perché invece si diventi rossi, perché al collasso ci sono forti difficoltà negli ospedali. C'è ovviamente Giacomo Possamai, il segretario del PD Veneto, che chiedono tutto ciò. Ma ci sono un paio di ricostruzioni molto interessanti. Una di queste dà una lettera che avrebbe scritto il gran capo della sanità, Diego, adesso arrivo al tram, quello che ha detto Di Piazza, e quello che ha scritto Flor in questa, il gran capo della sanità del Veneto appena nominato, al governo, dicendo: noi in questi mesi abbiamo fatto questo, che altro c'è da fare? E in questa lettera si legge un'interpretazione, secondo appunto alcune ricostruzioni, mi pare che lo faccia il Gazzettino, in cui il Veneto ha spinto fondamentalmente perché ci fosse un aggravamento della propria condizione nella scala colori, cioè il Veneto ha chiesto di essere arancione, secondo appunto alcune ricostruzioni che si danno, cioè non lo chiede, non lo dice, che altro devo fare? Insomma, evidentemente questa volta poi il governo ha scelto per l'arancione, perché è un record assoluto del Veneto, 972 casi ogni 100.000 abitanti, ed sono numeri impressionanti, ma è così da diverso tempo. Siamo in balia degli eventi che sono in balia del governo, scrive Andrew. È un gran casino con le cerette colorate, Monica. Sì, qualcuno ha finito i colori, scriveva mi pare Aldo l'altro giorno. Sì, importante che adesso speriamo sia un po' più chiaro, almeno fino al 15, quando poi dovrebbe arrivare questo famoso DPCM, quando di ristori però non si parla. Cosa ha detto Zaia? Qualsiasi regione sia, l'importante che il colore sia, l'importante che arrivino i ristori. Secondo voi stanno arrivando, se ne parla, si dice qualcosa? L'unico che ha risposto su questo tema è il sottosegretario al Ministero dell'Interno, l'ex sindaco di Vicenza, Achille Variati, che ad Antenna 3 a nostra domanda dice: è un momento complicato, c'è gran caos, il governo per una crisi che non era necessaria, non si doveva fare in questo momento, è in ritardo anche sui ristori. Quindi stanno litigando. Variati cerca di scaricare ovviamente su Renzi la causa di tutto questo e dice: siccome stiamo litigando, c'è questa crisi di governo, non so dove andremo a finire, il problema è che arrivano in ritardo, non si parla nemmeno di ristori. Va bene. Sui vaccini, non vi ho detto ancora, sono 504.587 quelli somministrati fino ad adesso. In Veneto, che ieri ne ha fatti 8.232, un record, sono 55.922, il Friuli Venezia Giulia 11.527, si procede. Vedi, l'ha chiesto Zai di rimanere in fascia arancione, scrive Dania. È possibile, perché io non la vedo una cosa così strana, almeno dalle ricostruzioni. Se ne fanno 85.000 al giorno di media nel nostro paese. Arcuri adesso chiede fondamentalmente di consumarne un po' meno, cioè attenzione, in questa corsa tra regioni, chi è primo, chi è secondo. Ieri ho visto De Luca, un pezzo della sua conferenza stampa imperdibile, dice di avere 15.000 dipendenti in Campania, siamo degli eroi ad essere tra i primi in percentuale. Non c'è un governatore che non sentirete dire che è più bravo degli altri e che è più avanti sul fronte della vaccinazione. Abbiamo più abitanti, meno dipendenti in sanità rispetto al Veneto, ha detto, alla Toscana, all'Emilia, insomma ha citato tutte queste regioni, e loro sono degli eroi e quindi stanno facendo vaccinazioni a ritmo serrato. Benissimo, in questo gioco a chi è più bravo tra i governatori, Arcuri oggi dice quello che vi abbiamo raccontato ieri qui in diretta, cioè quanto ci ha spiegato Federica nell'intervista l'altra sera a Ring, cioè è meglio tenere, non vaccinare, non usare tutte le dosi a noi arrivate, perché altrimenti poi non abbiamo più il magazzino per le prossime settimane e il richiamo, ed è esattamente questa impostazione che ha il Friuli Venezia Giulia, che ha vaccinato più di 11.500 persone, che dice attenzione, lo dice oggi Arcuri a tutti sui giornali, frenate un attimo, perché se no rischiamo di non avere dosi per il richiamo, perché qui non si sa. Intanto a Moderna arrivano meno dosi delle pattuite, forse 40.000 mi pare, a differenza delle 100.000 prime che dovevano arrivare. La von der Leyen compra altri 300 milioni di dosi Pfizer per l'Europa, mi pare che all'Italia ne siano destinati 81 milioni. Cosa vuol dire questa cosa? È meravigliosa la von der Leyen che compra 300 milioni di dosi, vuol dire che la Germania ha
toppato, tentando di fregare tutti gli altri, perché ha detto, in base all'articolo, l'accordo di giugno dovevamo comprare l'Europa tutti insieme, ma noi abbiamo comprato a contratto chiuso, dopo che la von der Leyen, la Presidente della Commissione Europea, aveva comprato per tutti i paesi, abbiamo comprato, non abbiamo violato quel patto tra tutti i paesi dell'Unione Europea, fregandocene degli altri paesi dell'Unione Europea e facendoci gli acquisti noi. Ieri purtroppo però la Unione Europea insieme per tutti i 27 ha comprato oltre 300 milioni di dosi, quindi ciao Germania a tutte le giustificazioni che stava dando. Lo chiamano Covid panettone, mi pare alcuni medici, lo vedo sui giornali oggi, un infettivologo mi pare di Bologna, a chi figlio a chi figliastro, diciamo a Napoli. Ida, cosa vuol dire? Sì, le differenze forse tra le regioni. Grazie Ida, da Napoli immagino. Lo chiamano Covid panettone, cioè che cosa vuol dire? Il fatto che evidentemente 7 persone su 10 di quelle che oggi stanno al telefono per dire sono positivo, cercate i miei contatti, dicono siamo stati il 24 insieme, il 25 insieme, però eravamo solo in famiglia, però qui, però là, e come cosa succede? Quindi è colpa nostra la terza ondata, quello che avevo detto almeno 3-4 settimane fa, e come vedete si sta verificando. 7 racconti su 10, 7 contagi su 10 sono dovuti a queste feste. Sarebbe stato così in qualsiasi caso, anche se fossimo stati tutti chiusi in casa, e su questo ci scommetto. Sulla scuola ci sono 6 le regioni che hanno rinviato l'apertura per quanto riguarda le superiori, quindi alla fin fine non so se sbagliava il governo o i governatori. 16 regioni dicono che la scuola a distanza sarà così a distanza alle superiori, e quindi seguendo il Friuli Venezia Giulia, seguendo il Veneto e altri che si sono accodati. Su questo Lazzolina si arrabbia, ministro dell'istruzione, dice Zingaretti ci ha truffato, cioè non utilizza questa formula qui, dice ci ha preso in giro il PD e Zingaretti, che ha convinto Bonaccini, che è ancora il presidente della consulta, diciamo, dei governatori, è il rappresentante, chiamiamola, di questa associazione, di questo ministero quasi importantissimo che riunisce tutti i governatori, che consulta il governo, e quindi dice Azzolina, Zingaretti ha convinto Bonaccini, quindi con Bonaccini poi sono convinti un po' tutti gli altri governatori e ci hanno fregato, e la scuola sta a distanza alle superiori. Che altro devo dire? Crisanti, fantastico, Crisanti consulente in Sardegna. Guardate che sui tamponi rapidi c'è un problema serio, ma adesso ne discutiamo. Ma cosa fa Crisanti per la campagna Sardi e Sicuri, mi pare che si chiami così, spinge i tamponi rapidi, cioè quindi quelli che lui ha contestato dicendo che perdono il 30% dei positivi per strada, non sono così attendibili, l'unica cosa valida è il molecolare, usa i tamponi rapidi in Sardegna. Lo scrive oggi mi pare il gruppo Gedi o il Gazzettino, mi pare, sui giornali appunto oggi. Altro non vi devo dire se non questa cosa. Ah sì, di piazza ieri sera il sindaco di Trieste, per gli amici triestini, cosa scrive Silvina? Magari al ristorante con tutte le regole sarebbero stati più distanziati. Io la penso esattamente così, e guardate che problema. Adesso oggi l'avevamo raccontato anche ieri, tutti cominciano a chiedere vaccinate prima noi, no, prima gli altri, prima in categoria, poi gli sportivi, poi i giovani, no, adesso i ristoranti, no, gli insegnanti, e questo è quello che ora si sta innescando. Marco, praticamente i nostri governanti come dei piccoli Cadorna, la colpa di Caporetto e dei soldati. Speriamo arrivi presto il nuovo generale Diaz, non lo so, non mi pare proprio che ci sia questa crisi conclamata, si sta logorando, siamo pronti a dimetterci, continuano con queste dichiarazioni, tutto rimandato a settimana prossima. Dania Patuzzo, sapendo che il governo non ci sta dando nulla, parlo per la ristorazione, se ci aspettava la fascia gialla doveva accettare e lasciare lavorare quei pochi ristoranti che aprono a pranzo. Ennesima dimostrazione che non vuole prendersi nessuna responsabilità. A Trieste arriverà un nuovo ministro? Non lo so, questo l'avevamo detto anche i giorni scorsi, no Diego? Forse Ettore Rosato, no? Questo l'avevamo detto, quindi può essere Ettore Rosato. Tra Ettore Rosato e Maria Elena Boschi io credo che sia più probabile la seconda, però è vero che Ettore Rosato, presidente Italia Viva, è uno dei nomi che si spendono molto in queste ore per la ricostruzione. Che vi dovevo dire? Di Piazza, ieri a Ring, shock per gli amici triestini, ha detto è da ottobre che dovevano fare i lavori per il nuovo tram, per il tram, va tutto risistemato, le traversine, quante volte abbiamo documentato quelle immagini, risultato l'azienda ha fatto zero, cioè da ottobre doveva consegnare i lavori il 15 gennaio, non ha fatto nulla, quindi ora si studierà un subappalto, ma la cosa è veramente
è frustrante, io immagino, e da telespettatore, da residente, da cittadino, mi dico, ma com'è possibile che noi abbiamo un'azienda che deve fare i lavori, non li ha fatti oggi, li doveva consegnare di fatto, e noi non possiamo A, dire nulla, B, intervenire per cambiare questa cosa. Questo è il mondo dell'amministrazione, quando spesso e volentieri anche noi qui quasi tutti i giorni ce la prendiamo coi politici, però vedete che cose assurde. Dopodiché le osservazioni ieri sera erano: ma allora bisognava fare il bando diversamente, la gara d'appalto diversamente, chiedendo non lo so. Comunque il problema è enorme. L'ho sentito stamattina al TGcom, diceva che alcune regioni come il Veneto hanno chiesto di rimanere arancioni pur avendo l'RT sotto l'1, non so perché appunto è una di quelle ricostruzioni che vi ho dato poco fa. Io non escludo che sia molto vicino alla realtà, anche se Zaia di fatto non l'ha mai lasciato intendere durante la sua conferenza stampa. Va bene, spero e penso di avervi detto un po' di tutto. Ci vediamo domani domenica e poi lunedì sera a Ring su Antena 3. Ciao a tutti, buon weekend arancione. Claudio, sono d'accordo con te, i veri eroi, oltre ai medici ovviamente, sono le partite IVA. Andrew, sono perfettamente d'accordo con te. Ciao, buona giornata.